Ciao Anna Ciao Vai a letto eh? Buonanotte No non vado a letto, vado a una festa E che vestito ti metti? Questo Oh che bello Veramente bello, e cos'è? Un tipo Quresh Come fatto? Dunque, qua ci sono le righe rosse Poi c'è tutto bianco Hai capito? C'è anche il cappello? Sì, adesso te lo faccio vedere Ah, con un cappello e un vestito così Sarai certamente la regina della festa Te lo assicuro Non credo Non credi? Se gli altri avranno più bello il vestito Saranno gli altri Oh no no, sarei tu la più bella di tutte Speriamo Perfetto, magnifico Così puoi sfidare senza timori tutte le bambine rivali Sì E in che cosa consiste questa festa? Ballate Eh già, se no che festa sarebbe? Oh, scusa tanto E fate anche i bali moderni, vero? Gli ultimi? Ehm, i twist E poi? E poi? Poi Le kiss Ehm Lo shake E poi basta Bene, ora ti lascio andare E sta attento a non rovinare il vestito, mi raccomando Ma come? Io non le rovino, solo qualche padella Eh, lo so che non hai molto riguardo per il tuo guardaroba Ieri, per esempio, ne hai combinata una delle tue, vero? Mi sono impigliata nel filo spinato col golfino E la mamma cosa ha detto? La mamma ha detto Niente paura, è Meraclon Niente paura, è Meraclon Una maglia così resistente Niente paura se i nostri bambini non fanno troppa attenzione Quando sono presi dai loro giochi Un pullover di Meraclon non si rompe tanto facilmente Resistenza e praticità sono le qualità Meraclon che preferisco Nelle maglie, nelle calze, nelle camicie sportive Si lavano e asciugano rapidamente Non fetrano, non si restringono e durano a lungo sempre nuove Meraclon, una fibra forte e leggera Un marchio Polymer Montecatini